ciao a tutti bentornati nel canale di studio 72 oggi andremo a vedere come scaricare e installare delle loot ossia dei pacchetti per andare a cambiare i colori all'interno di adobe photoshop prima di tutto però vi ricordo di iscrivervi al canale qualora non l'abbiate già fatto ed ora passiamo al nostro tutorial bene prima di tutto cliccate sul link che c'è in descrizione per andare appunto a scaricare queste loot che vi ho lasciato vi scaricherà praticamente questa cartella in formato raro se noi andiamo ad aprire come vedete all'interno sono presenti più di 500 tipi di loot per andare inserire all'interno di photoshop dobbiamo selezionarle tutte quindi facciamo command a le andiamo a selezionare facciamo tasto destro del mouse facciamo coppia 587 elementi quindi li andiamo a copiare andiamo in applicazioni quindi su vai applicazioni ci aprirà la cartella appunto di tutte le nostre applicazioni andiamo a selezionare photoshop sotto la cartella preset come vedete abbiamo le 3d loot l'apriamo e l'unica cosa che dobbiamo andare a fare è incollarle io adesso non lo faccio perché comunque le ho già incollate una volta fatto questo possiamo andare a aprire il nostro photoshop io ho importato questa immagine per andare ad applicarle le nostre loot è molto semplice andiamo qui in basso su nuovo livello di riempimento clicchiamo e andiamo a fare consultazione colore come vedete qua ci dai file 3d loot se noi andiamo ad aprire il menu a tendina come vedete abbiamo all'interno tutte le loot che siamo andati a caricare quindi ci basterà prenderne una caricarla e come vedete la nostra foto cambia già colore ce ne sono veramente moltissime quindi potete scegliere tranquillamente quello che volete e niente questo è quanto per questo semplice tutorial io vi ringrazio di avermi seguito vi rinnovo l'invito ad iscrivervi al canale qualora non l'abbiate già fatto lasciate un like al video se vi è piaciuto commentate per qualsiasi cosa se avete domande o curiosità visitate il mio sito www.studio-72.net e noi ci vediamo al prossimo tutorial ciao a tutti ciao a tutti ciao a tutti ciao a tutti